Ciao ragazzi, allora un nuovo allenamento proprio per bruciare tantissime calorie Allora vi faccio vedere questo tracciato, ok, un tracciato cardio-frequensimetro per farvi vedere in 40 minuti quanti calorie ha bruciato questa donna, ok? 600 calorie in 40 minuti, vi piace come concetto? Allora perché spesso volentieri mi chiedete, Gì, quanto calorie brucio quando faccio questo o quando faccio quest'altro? Beh, io per Super Jump ve lo posso dire con chiarezza e con un cardio-frequensimetro importantissimo della Polar Così, guardate qua, così i fatti parlano chiari, così se volete bruciare calorie e tornare in forma proteggendo le articolazioni, le caviglie, le ginocchia, la schiena, Super Jump è il vostro miglior alleato Ok, così cominciamo a spingere e vogliamo proprio riscaldarci bene, ok? Portatevi in avanti, 4 in avanti, indietro, ancora Dammi due, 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 due L'altra cosa bella è che non ti stanchi Super Jump, ok? È bello, tranquillo, ti fa divertire Avanti, ancora, 4, 3, 2, dammi altro doppio Doppio, indietro, doppio, singolo, vai, singolo Doppio, doppio, ancora E vanti indietro, 4, 3, 2, ok? Andiamo a Jumping Jack, 8 E chiudo, 8 Ricordate che state spingendo con il piede quasi sempre piatto, ok? Chiudo Dammi 4 4, 4, chiudo Ancora, apro, 4 E chiudo Dammi due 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 Singolo Vado Doppio ancora Due Singolo Doppio Doppio Singolo 4, 3, 2, ok? Frullo Frullo E vado su 4, 3, 2 E frullo Uso le braccia E spingo su 4, 3, 2 Andiamo più veloce 4, 3, 2, 1, 4 4 4 Su Occhio Rimango qua 8 Indietro 8 Un bello surf, ok? 8 E cambi lato 8 Vedete 4 4 E 4 Spingi verso basso Ancora 4 4 Dammi due Due E singoli Vai Dammi due di nuovo 4 doppi Due Singoli Ultima volta Due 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 Singolo Quattro Ok Ripetiamo Da sinistra Facciamo Frullo 4 E vado Destra E vado Sinistra Vado Vado Occhio Rimango qua Facciamo doppio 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 Singolo Surf Proprio un gioco di gambe Destra e sinistra Ancora Doppio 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 Singolo 4 3 2 Andiamo in Jumping Jack Ok Occhio Chiudo Chiudo Dammi un'altra 8 8 Spingi verso basso Così usi anche le braccia E 8 Dammi 4 4 Chiudo Ancora Ancora 4 Chiudo 4 Ancora Chiudo Ultima volta 4 Gambe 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 Ok Andiamo singoli Frullo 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 Ci siamo Usa quelle braccia Ok Continuate 8 7 6 5 4 3 Ok 4 Jumping Jack Andiamo 4 Ancora 4 E giri Frullando con le singoli 8 7 6 5 4 3 4 volte 4 Andiamo 4 Chiudo Ancora 4 Andiamo sulla sinistra Con le singoli Bella semplice no? Ok Adesso la facciamo Solo una volta di 4 Con i giri singoli Una volta 4 Chiudo Gira Opro Chiudo Apro Chiudo 4 4 Chiudo Apro Chiudo Sinistra Ok Tutto da capo Vado 1 Vado su Vai 3 volte ancora Vado 2 volte ancora Vado Ultima volta Occhio Serve Destro Doppio Doppio Ancora 2 volte Singolo Destro Sinistra E lo facciamo un'altra volta 4 Dopi Doppio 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 Singolo E 4 Ok Andiamo sull'area sinistra Vai 4 Su E 4 Su Vai Su Ancora Vai E di qua Doppio 3 volte 3 volte Singolo Vai Ancora 2 2 2 Singolo Vai 4 3 Ciò Me la fa Me la fa ancora questo 4 Giro Ancora 4 Chiudo Giro Ancora Ancora 2 volte Grandi sorrisi Andiamo Doppio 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 Singolo Doppio Ancora 4 Singolo Ok Sinistra Vado Su Vado L'ultima 2 Singolo Doppio Singolo Jump in 4 Giro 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 Ancora Giro Ultima Giro Ok Slado in centro Spingo Ancora Ancora Adesso Andiamo 8 Dammi 8 Di nuovo 8 4 Più 4 Ok 4 4 Di nuovo 8 4 Più 4 Cora 4 8 Spingo verso il basso Usa le gambe 4 Più 4 Vado 8 Yeah Ce l'avete ragazzi Tutto da capo Vado Vado Ancora 3 Ancora Ancora One more Due Singolo Due Singolo Ok Fuliamo sinistra 4 volte Vado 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 Cora One more Doppio Singolo Domina le tesi Due Singolo Jump in 4 Gira 4 Gira 4 Gira 4 Gira 8 Spingo Vado 4 Vado 8 4 Cora 8 Spingo 4 4 Occhio Occhio Giù Su Giù Incrocio 1 2 3 Porta di giù Giù Su Giù Ancora Lento Ancora Giù Ancora Giù Su Giù Giù Ritmo Vado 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 Hey Ancora Hey Ok Da capo Let's go 4 3 Ancora 2 2 Ancora Doppio Surf Laterale Doppio 3 2 Singolo Ancora Doppio Singolo Go E qua 4 4 Ancora 2 Volte Usa Le braccia Dai Ultima Volta Doppio Singolo Doppio Ancora Singolo Ah Yeah Yeah Ok Jump in 4 Chiudo Singolo Giro Ancora 4 Chiudo Giro 4 Giro Ancora Giro 8 4 4 4 4 8 4 4 Braccio Siamo pronti E vado Cora Ancora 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 2 Volte Tutto da capo Siamo pronti Facciamo un paio di volte da capo Tutto insieme Siamo pronti Go 4 3 Ancora 2 Ancora Doppio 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 Laterale Doppio 3 2 Singolo Ancora Doppio Singolo Go E qua 4 4 Ancora Ancora 2 Volte Musa Le braccia Dai Ultima Volta Doppio Singolo Doppio Ancora Singolo Yeah Yeah Ok Jump in 4 Chiudo Singolo Giro Ancora 4 Chiudo Giro 4 Giro Ancora Giro 8 4 4 4 8 4 8 4 Braccio Siamo pronti E vado Ancora Con i due volti Poi tutto da capo Siamo pronti? Facciamo un paio di volte da capo Tutto insieme Siamo pronti? Go 4 4 3 Ancora 2 Ancora Doppio Laterale Latterale Doppio 3 2 Singolo Ancora doppio Singolo Go E qua 4 4 4 Ancora due volte Mi sono le braccia Dai Ultima volta Doppio Singolo Doppio ancora Singolo Ah Yeah Yeah Ok Jump in 4 Chiudo Singolo giro Ancora 4 Chiudo Giro 4 Giro Ancora Giro 8 4 4 4 8 4 8 4 8 8 4 Braccio Siamo pronti E vado Cora Corri Corri due volte Tutto da capo Siamo pronti Facciamo un paio di volte da capo Tutto insieme Siamo pronti Go 4 3 Ancora 2 Ancora 5 5 5 Doppio Doppio Laterale Doppio 3 2 Singolo Ancora doppio Singolo Go E qua 4 4 Ancora 2 Ancora 2 volte Musa le braccia Dai Ultima volta Doppio Singolo Doppio ancora Singolo Ah Yeah Yeah Ok Jump in 4 Chiudo Singolo giro Cora 4 Chiudo Giro 4 Giro Cora Giro 8 4 4 8 4 8 4 8 4 Braccio Siamo pronti E vado Dai dai Ultima volta ragazzi Ancora Come on Come on Tutte le energie Che c'avete Vai Ah Ah Eccellente Bravissimi Mi ha fatto Una bellissima lezione Di origine Insieme Ripetetelo Se volete Non dimenticate Mai Di fare Vostra Playlist Così potete Avere sempre A portata di mano I miei video Quelli che preferite Per allenarvi Condividete Scrivete Like se vi è piaciuto E iscrivetevi Al mio canale Vi voglio bene Ragazzi Ci vediamo Alla prossima E non dimenticate Di scrivere I vostri commenti Che io commento Sempre Su Youtube Ciao